Chiamo Antonella Lafrazia, l'avete appena ascoltata prima insieme a Patrizia Girardi e adesso Giuseppe dice che la masopoesia che non abbiamo appuntato perché ci siamo un attimo distanti però non lo sta facendo già il Germano e lei, eccola qua, vedi? Una collaboratrice straordinaria, tutte, tutte, dopo facciamo una parola a queste ragazze che veramente per seguirmi non è facile perché io faccio una scaletta e poi la stravolta, quindi che sto facendo? Bisogno proprio seguire Eh sì sì ma proprio guarda, vedi, beviva una, sono più di una perché dove spugge una chi appalazzo, vai Temo, temo l'amore senza gambe, dai battiti regolari, che resta fermo in un angolo, sul divano, o facciato sulla sedia nella calma dei suoi oggi, nella certezza dei suoi domani Temo le sue radici sicure, ma immobili Voglio abitare in quell'amore che trattiene il respiro Che afferra e scalfisce, che apre le finestre Quello certo solo del suo ieri Quell'amore senza radici, di cui rami si andrà con il centro Ok, grazie Doneta